Zibù e Rido riposano all'ombra del grande albero. All'improvviso un boato scuote la foresta. Qualcosa di enorme è caduto poco lontano, tra i cespugli. I due si guardano sorpresi, corrono a vedere. È un uovo gigantesco, più grande di Rido, ha macchie dorate che brillano al sole. Zibù si avvicina, cauto. Il suo colore cambia, dal verde al giallo acceso. È agitato. Rido allunga il collo, annusa piano il guscio. Insieme guardano verso il cielo. È sereno, senza una nuvola. Da dove sarà caduto un uovo così enorme? L'uovo trema leggermente. Rido fa un passo indietro, un po' spaventato, ma Zibù resta immobile. I suoi occhi restano fissi sul guscio, che scricchiola. Piano piano. L'uovo si crepa, un piccolo crack. Dentro un batuffolo di piume grigie, ali spellacchiate. Cade fuori a testa in giù, rotolando tra l'erba. Si rialza barcollando. Guarda i due amici, occhioni enormi, la testa inclinata di lato. Pio? Fa piano. Zibù si avvicina, gli sfiora la testa con la zampa. Non è un pulcino, è un cucciolo di grifone, ma lui ancora non lo sa. Il piccolo si chiamerà Chop. Guarda Rido e gli trotterella subito dietro. Cerca di imitare il passo goffo con le sue zampette instabili. Rido si volta. È sorpreso. All'improvviso un'ombra piccola e affezionata. Zibù li osserva, divertito. Cambia colore, ancora, questa volta un tenero rosa. Zibù decide di aiutarlo, vuole insegnargli chi è davvero. Lo porta su una piccola collina, sbatte le proprie zampe come ali. Vuole fargli capire il movimento, ma perde l'equilibrio. Rotola giù, ridendo tra sé. Chop prova a imitarlo, sbatte le sue ali spellacchiate e cade. Una capriola tra i fiori. Atterra dritto tra le zampe di Rido. Il cammello scuote la testa, divertito. Lo aiuta a rialzarsi con il muso. Riprovano ancora e ancora. I risultati sono sempre più buffi. Chop finisce sul ramo basso, poi dentro un cespuglio, persino appeso alla coda di Rido, che sbuffa paziente ogni volta. Ma Chop non si scoraggia, mai. Torna sempre a trotterellare felice verso i suoi due nuovi amici. Al tramonto un'ombra sorvola la foresta. Due grifoni adulti, maestosi, planano dolcemente atterrando davanti al gruppo. Sono i veri genitori di Chop. Lo cercavano da giorni. Chop si nasconde impaurito, dietro le zampe di Rido. Si stringe contro di lui. Zibù si fa avanti, lentamente. Si posiziona tra Chop e i grifoni, come a proteggerlo. I genitori si fermano e osservano con occhi gentili quel piccolo camaleonte coraggioso. Uno dei due grifoni abbassa la testa verso Chop. Lo invita dolcemente con un lieve movimento delle ali. Chop esita, guarda Rido e poi Zibù. Poi di nuovo i suoi veri genitori. Sfiora il muso di Rido con la testa, un ultimo saluto silenzioso, gli occhi lucidi. I genitori lo invitano a provare, a volare con loro, questa volta per davvero. Con un salto deciso, Chop apre le ali e vola, incerto ma vero. Si solleva piano, sopra gli alberi. Zibù e Rido lo guardano dal basso, immobili. Seguono ogni suo battito d'ali, con il fiato sospeso. Prima di sparire tra le nuvole, Chop torna indietro, un'ultima volta. Vola in un ampio cerchio sopra le loro teste. Li sfiora entrambi, con l'ombra delle sue ali. Poi risale. Segue i genitori, verso l'orizzonte arancione. Zibù e Rido restano a guardare il cielo, a lungo, anche quando Chop è ormai un puntino lontano. Zibù torna, piano piano, al suo verde naturale. Si appoggia contro il fianco caldo di Rido, mentre il sole scende dietro gli alberi.
Anche gli incontri più brevi possono lasciare un segno grande nel cuore. E buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.